ORO DEL BUIO L'oro del buio freneticamente pioveva, scagliandosi su tristi giorni passati. Roccia antica lo adornava, mentre da secoli fiera scrutava onde che accarezzavano i suoi piedi calcarei. Lo smeraldo lucente mi fissava, confusa e tenera. Parlammo con labbra di ieri, oggi e domani, incontrando voci unisone nei nostri pensieri reali. Pelli vistosamente tremanti, sotto i bombardamenti delle guerre perse, e dal pianto di Poseidone, sparo violento, si incuneava tra i ricordi ormai dissolti, rotolando tra paradiso ed eterno. Un feroce freddo che deva calore, sul bagnato di esperienze nuove, il fiume d'amore discese ancora una volta, su mille metafore multicolore. Il buio dei tempi andava morendo, racchiudendo il suo essere in quel semplice momento, contorcendosi sconfitto, tra le labbra dei vincitori. Baciai il tessuto lucente che copriva il mio volto, sussurrando parole che esplosero dall'istinto. Tutto questo, e pochi secondi, cambiò la vita di chi vita non possedeva da anni. Il buio dei tempi andeti, cambiò la vita di chiudere il suo essere in quel semplice. Il buio dei tempi andeti, cambiò la vita di chiudere il suo essere in quel semplice. Grazie. Grazie.